Quella speciale organizzazione mentale che accompagna la maternità diventa dunque in modo profondo e incessante una parte permanente di voi stessa, a cui ricorrere dapprima quasi in ogni circostanza e in seguito solo in momenti particolari. In ogni caso la sua presenza duratura, sullo sfondo o in primo piano, fa di voi, come madri, un tipo di essere umano del tutto unico, che le teorie psicologiche non avevano contemplato. Non sarete mai più la stessa persona che eravate prima della nascita del vostro bambino, e anche se questa trasformazione non va vista con timore, non deve neppure essere presa troppo alla leggera. Vediamo ora quali sono, in prospettiva, alcuni di questi cambiamenti tanto carichi di ripercussioni emotive. Il passaggio da figlia a madre. Siete sempre stata la figlia di vostra madre e questa relazione, positiva o negativa che sia, è sempre stata centrale per la vostra identità. Quando però avete un bambino, cominciate a privilegiare la vostra identità di madre rispetto a quella di figlia. La vita che avete trascorso come figlia diventa il passato e inizia il vostro futuro di madre, con tutte le sue grandiose possibilità. A seguito di questa trasformazione radicale, che avviene in un lasso di tempo molto breve, è possibile avvertire un profondo senso di perdita o al contrario di una straordinaria conquista. In un caso o nell'altro non sarete mai più semplicemente una figlia. Questo spostamento di identità è in gran parte responsabile del complesso intreccio di emozioni che la maggioranza delle donne provano dopo la nascita del proprio bambino e spiega come mai si sentono al tempo stesso tristi e felici. Felici per il piccolo che è nato e tristi per ciò che hanno lasciato dietro di sé. Fare ricorso ad altre donne. Dopo la nascita del bambino sarete probabilmente sorpresi dal nuovo modo in cui percepite le persone che vi circondano. È possibile che aumenti il vostro interesse per la comunità delle altre donne. O che diminuisca quello per gli uomini, come del resto capita a tante neomamme. Molte di loro, per esempio, avvertono una curiosità nei confronti della madre più accentuata che verso il padre. Voi stesse potreste desiderare di conoscere meglio vostra madre, non tanto come adesso nel suo ruolo di moglie o in quanto donna, ma come era in passato quando vi accudiva. La maggior parte delle teorie psicologiche comunemente accettate vede le relazioni che intercorrono tra le donne, madri comprese, in funzione del rapporto che esse hanno con gli uomini. Per esempio, quando analizzano l'interazione tra due donne, molti psicologi le collocano idealmente ai due vertici di un triangolo, con il terzo vertice rappresentato da un uomo, è visibile o no. Ecco un'altra teoria acquisita che occorre modificare. In questo periodo della vita di una donna, quando ha appena dato alla luce un bambino, risulta più corretto vedere il rapporto stabilito con le altre donne come indipendente dagli uomini. Vedere il marito con occhi diversi. Come si colloca vostro marito rispetto a questa nuova comunità di donne? La stessa percezione che avete di lui risulterà alterata e probabilmente sarete più interessata alla sua identità di padre che a quella di compagno. Gli scienziati ci indicano alcune comunità di animali dove valgono le medesime regole. I babbuini femmine appena avuto un piccolo accettano la presenza del maschio solo se questi si dimostra capace di badare alla prole. In modo consapevole o no, anche voi comincerete a prendere in considerazione le attitudini paterne del vostro partner come l'elemento chiave per valutare le attrattive.
I mariti trovano spesso difficile capire questo cambiamento, anche perché non di rado è accompagnato da un minor desiderio sessuale da parte della neomamma. Ma sentimenti feriti e amor proprio offeso potrebbero essere evitati se gli uomini facessero uno sforzo per imparare il linguaggio e le emozioni associate all'assetto materno. È importante per loro comprendere che il cambiamento di cui sono testimoni è naturale, quasi inevitabile e condiviso praticamente da tutte le neomamme. Dovranno anche rendersi conto che sarà pronunciato in modo particolare nei mesi immediatamente successivi alla nascita del bambino. Per una volta si verifica uno spostamento di accento. Le normali dinamiche che riguardano il sesso, l'aggressività, la competizione e il predominio sono relegate sullo sfondo, mentre la capacità di accudire e di allevare i piccoli, la cooperazione e la creatività balzano in primo piano. Nuovi triangoli. Si ritiene ormai da tempo che il triangolo costituito da madre, padre e bambino abbia un ruolo centrale nella formazione della personalità. Ciascuno di noi è il prodotto di un triangolo di tal genere. E quando abbiamo un figlio, il triangolo si sposta in avanti di una generazione. A questo punto, tuttavia, avanza l'ipotesi che comincia ad assumere priorità un altro triangolo psicologico ugualmente importante, la cui dinamica interna è data dalle relazioni tra voi, il vostro bambino e vostra madre. A mano che si sviluppa l'assetto materno, infatti, la vostra storia personale, soprattutto il modo in cui siete state allevate, acquisiscono una crescente rilevanza. Forse vi succederà di ripensare a vostra madre o ad altre figure materne che avete incontrato nella vita per esaminarle in maniera critica e decidere se siano modelli da seguire nel vostro nuovo ruolo di madre, al contrario da respingere. Assicurare la sopravvivenza del bambino. La maggior parte delle neomamme prova un senso di sgomento quando si rende conto, improvvisamente, che la sopravvivenza di un altro essere umano dipende da loro, che la responsabilità finale di un'altra vita è nelle loro mani. Si tratta di una situazione insolita, in grado di suscitare forti emozioni in chiunque, a maggior ragione in cui affronta la maternità per la prima volta. Anche se in precedenza vi consideravate una persona affidabile, adesso vi trovate a fare i conti con una responsabilità assoluta, la cui portata rientra in tutt'altro ordine di grandezza. Oltre a tenere letteralmente in vita il vostro bambino, ora aspetta a voi aiutarlo a crescere sano e robusto. La sicurezza in voi stessi e la fiducia nelle vostre forze, che sono necessarie per portare avanti questo compito maturano lentamente. A mano che registrate con i vostri occhi il regolare sviluppo del bambino. Ed è proprio dalla constatazione di questo successo che deriva un tranquillo e profondo senso di legittimazione. Avete la capacità di dare al piccolo ciò di cui ha bisogno. Siete a tutti gli effetti una mamma.